ma anche prima lo stavo registrando su ma questi qua sono gli steiner con 18 artless tipo no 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 eeeeh scout interna gli altri alla nave e controllate se le vediamo in corno esatto anche cazzo ma siamo registrati un po' di serietà eh dopo Jimbo faremo un video su Jimbo Mythic scusa una cosa non potevi dai ok contatti i ragazzi dell'Atlas che vanno verso il nostro franco sinistro ok pusciamo la nave diretti di cattiveria diciamo Mythic non potevi invertire quel cazzo di colori perché così sembri appariscente in una maniera da fare schifo altra cosa eclisse perché sei verde no sta male perché è ingoia gli spiderini per terra e verde da l'ingoya che ci fa lì quel quick throw? e sono ancora tutti il nostro o il loro il loro il loro ecco ecco no quanti schiaffi che sta prendendo quello vabbè mi faccio la trova con una brillantina l'ingoya stanno rientrando ragazzi fuoco sull'ingoya sono tutti sul pieno alle l'ingoya che da meno ragazzi indietro indietro non andate verso la loro base indietro scusate grazie puoi spostarti un po' più a sinistra Spiazzateli Prendete la roccia di Delta IV Quella sulla loro costa Cazzo mi sei pezzato Che è che mi spaga nel culo Metti di passare davanti Altro ragazzi Altro vi sta girando dietro Mezzo morto ma vi sta girando dietro Dai cazzo di cassa Boom sono tornati verso la loro base ragazzi Prendete la roccia dove sono io Prendete queste coperture qua e scondetevi da qua Ho diventato un atlas Non ci arrivo così lontano L'ol sono andati nel panico Atlas in base loro Sono andati nel panico Stanno tornando in base a caso Ma sembra di sparare sulla croce rossa Atlas in base loro Doppio atlas in base loro Anche un po' di qui più Un atlas qui davanti C'è alle 5 Occhio Dario Tuo contatto sulla sinistra Dario ti stanno affiancando sulla sinistra Tenti a destra Tenti a destra Ragazzi da destra due atlas Dentro è corato Anche del tamore Ragazzi da destra Destra si La destra Attenzione E' mitica a destra L'ho visto ma sono un po' corato Aspetta che ci sono anch'io Ma tira i missili a tomare Ok di mezzato l'atlas Morto l'atlas C'è un altro Morto l'atlas Mi affaccio Ascolta direi di sceneristra E ormai la festa è finita Dietro Qua Ma se che era un po' di gaffa Scusami Sì sì Non è roma Non è roma su Charlie E se c'è poco da uccidere Oh ma è molesto qui il drone o no? Aspettando me a killstealer Cazzo ce l'ho dato Come se non mi viene da Entro sul tavolo A fianco da sinistra Per l'assistenza F***a con le ponte E dai chi è? Cazzolato Zon c'è uno spider qui eh? Lo so lo so Che per cazzo mi ha piegato lo spider con l'area ppc Tanto è il caldo Tanto è il caldo Tanto è il ppc Cazzo mi ha piegato lo spider con l'area ppc Lol mythic Beh è il spider Bestia bestia Però il mio danno l'ho fatto No mythic sei morto Piloli sta seguendo le tue ormet Gran capo Non hai capito un cazzo come funziona Che spianata Ma invece è il piano Pensino che questi ingloiavano però Allora